Musica Hola, benvenuti alla No Mirror Makeup Che cosa consiste questa challenge? Consiste nel truccarsi senza guardarsi in uno specchio e ovviamente anche nella fotocamera Voi direte, Rofina, ma non è quello che fai sempre per truccarti in questa maniera pessima E no, è lì che vi sbagliate, perché quello lo faccio pure guardandomi Pensa un po', quindi ora voglio usare per la maggior parte tutti i trucchi regalati da Cree E avrete già visto qualche video fa, spero, se ho rispettato la cronologia dei video Quindi, insomma, questi sono tutti i trucchi regalati da California Cree E poi userò anche un po' i miei, perché tante cose tipo il mascara non ci sono E quindi ora giro, giro, non mi vedo e comincio Uso il fontattenta E quindi Oh mio Dio, difficilarrimo Ok Io già non lo sto mettendo guardandomi ragazzi Ma che cazzo vado a fare Uh, ma io ho anche un po' di trucco qua Vabbè, lo ripasso, lo faccio un po' più Goleardico, voi non ci fate caso Ero in bottega, tichetta Che rubacchiavo, tichetta E non pensavo, tichetta Alla prigione, tichetta La conoscete questa canzone? È una conta che facevo quando andavo alle elementari Quando andavo alle colonie estive, no? Ci insegnavano delle conte bruttissime, tipo Che lavoravo, tichetta E non pensavo, tichetta Alla prigione, tichetta Ma un brutto giorno, tichetta La polizia, tichetta Ci porto via, tichetta Da casa mia, tichetta L'ho messo ovunque Ma che cazzo ho messo ovunque Sì Si va di primer per gli occhi E ma cercherò tipo tra 3, 2, 1 Ok Quanto sono feca Da 1 a non feca Ora magari mi guardo Sono truccata meglio di quando non mi guardo allo specchio Che da da sin poi, in caso, mi truccherò solamente Non guardando più La tengo così, eh Questo blu Che è molto ficco Guardate che bello questo blu Tra l'altro in tutto ciò voi non lo sentite Ma c'è tipo un pazzo qua sotto casa Che sta gridando da solo Forse al telefono Porco Avanti, va bene Da solo Tutto molto bello Una zona di gente Di una regolanza Rara Peggio di quando ho fatto un video anni fa Non so se Non mi ricordo qual era In cui si sentiva in sottofondo Dei versi C'era la vicina che stava ciulando Molto bello Come sto venendo Detto così E ora lo sfumiamo Con l'argento Tanto dentro ci mettiamo l'argento Perché siamo troppo pro noi Qua O va a finire che scopro che mi trucco di merda Solo perché mi guardo Invece senza guardarmi Ripeto Vado a occhio A occhio proprio Che funni E Metto un po' di verde Scurerrimo Qua Tanto che bello abbinamento Argento Blu Verde Porca Dico della palma Se vuoi due ripetizioni Poi mi fai sapere Stai lì Ok Intanto devo pulire un po' Sto cazzillo Devo comprarmi dei pegnani Uso questo marron merdolino Ok Qua Ho perso il lato Avanti Ok E qua Ok Che sopracciglia Sucks Vero I don't know Poi Un po' di blush Lo sentite che grida? No no Sto mi sembrando come un maiale Un po' di qua E un po' di qua Ma che bello che questo pennellino Fatto a capezzolandia Sfumo E Lo metterò dorato Perché sono trascri Oh ma no Ciao Waki Ok di cazzo Un altro colpo è stato fatto Tutto Ah Catruia E sarò bella Com'è il cingli Mascarotto Io lo metto così il mascara Guardate una nuova tecnica Cioè a sollazzarlo come un clit Ok Mi sa che mi sono sberdocchiata No? Vanto bene E questo è il risultato Vediamo 3, 2, 1 Ma che cazzo Però c'è stile Sembra una statuaccessa E questo è il risultato E c'è dalla fine E questo è il risultato E questo è il risultato